sono bella no? vai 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 vai! si lo so! lo so ma sono stracchi, sono stanco fuori Wow, merda! Vai Zucca, vai! Non uscire dalla longia! Ma guarda Teo! Vai Zucca! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Basta, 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 basta. Ma che bello. Basta, basta, ma a me me lo dici. Ma che bello. Ascolta, ma ci vuoi. Hai due possibilità, la via o la strada. Lo seguite voi. Adesso c'è due possibilità, o ti spara o... Oh... Oh... Oh...